La libertà O forse perché essere liberi in fondo un po' ci spaventa Libertà è sentire il profumo della resina e dei prati di un luogo in cui si manca da molto tempo È il vento in faccia quando scendi veloce dal pendio di una montagna È emozionarsi dopo essere arrivati in cima ad una salita La vita è un viaggio in cui tutto può cambiare Sta a noi deciderne il ritmo Io ho deciso di viverla a colpi di pedale